Se ne parla da anni, entro l'estate lo faremo. Il patto dell'Arno tra Firenze e Pisa per fare da traino al sistema regionale. L'annuncio su Facebook è del sindaco di Firenze Dario Nardella. Siamo partiti con la fusione degli aeroporti, scrive Nardella, estenderemo la sinergia a relazioni internazionali, ricerca e innovazione tecnologica, infrastrutture e mobilità, servizi per i cittadini a partire da gas e acqua. Le vecchie rivalità campanelistiche le lasciamo alla storia e a qualche simpatica battuta. I cittadini del terzo millennio ci chiedono innovazione e sviluppo. Tutto ciò significa più posti di lavoro e più coesione sociale. Noi, conclude Nardella, lavoriamo per questo.